Giornata ricca di appuntamenti con in primo luogo l'intitolazione di un'aula scolastica alla giovane Alice Schempri per iniziativa del Soroptimist. La mimosa 2023 della CGIL per il prefetto Maria Rita Cocciufa. Il Lions Valle dei Templi offre le mimose alle donne ucraine di Favara. A Palermo corteo delle donne dell'università. Con l'accensione del tripode un messaggio di pace dalla Valle dei Templi. Si dimette l'architetto Bernardo Agrò mentre prosegue l'inchiesta avviata dalla Guardia di Finanza. Buongiorno da TVA Notizie, apertura dedicata alla giornata internazionale della donna, non solo donna femminista ma donna da rispettare e amare tutto l'anno, che sia 8 marzo ogni giorno, come titola il giornale La Sicilia di oggi. La ricorrenza è ricca di appuntamenti anche nell'Agrigentino. Quella che assume un significato particolare è sicuramente l'intitolazione di un'aula del liceo scientifico Leonardo per iniziativa del Soroptimist alla giovane Alice Schempri. Arturo Cantella. Si è svolta stamani presso il liceo scientifico Leonardo di Agrigento la cerimonia di intitolazione del laboratorio linguistico ad Alice Schempri, che nel 2017 dalla Rupe Atenea mise fine alla sua esistenza e che vede coinvolte anche ragazzi, 4 indagati. L'iniziativa particolarmente significativa, organizzata dal club di Agrigento del Soroptimist, viene fatta proprio nella giornata della festa della donna, per non dimenticare la figura di Alice. L'aula porterà il suo nome e servirà a testimoniare e a far riflettere le nuove generazioni. Alla cerimonia ha presenziato anche la mamma di Alice, Giusia Laimo, visibilmente commossa per il ricordo, il primo cittadino Francesco Miccichela, dirigente scolastica dell'Istituto Leonardo Patrizia Pilato, e Margherita Trupiano, presidente del club Soroptimist di Agrigento, con diversi componenti del club stesso. Io posso solo dire grazie a tutti voi per questo pensiero, che resterà sempre qui a scuola, questa targa resterà sempre a scuola, che i ragazzi passando di qua chiedano chi era Alice e sappiano la sua storia, così aprono di più gli occhi. Non potevamo non essere presenti oggi, giornata internazionale della donna, nel ricordare Alice Schempri. Alice Schempri necessita di essere una memoria per le future generazioni, per ciò che le è accaduto, per come lo ha vissuto. E allora l'intitolazione di quest'aula vuole essere un momento per dire a tutti i giovani che passeranno da qui chi è stata Alice Schempri, cosa ha vissuto e cercare di ripristinare quei valori di rispetto umano, di rispetto nei confronti delle donne e ancora di capacità all'ascolto, che sono state fondamentali nella triste vicenda di Alice. L'abbiamo vista visibilmente emozionata e commossa. Sì, sono la presidente del Soroptimist in questo momento, ma sono anche una mamma e comprendo bene cosa può provare una famiglia nel dover subire una vicenda del genere. Quindi la mia commozione è certamente quella di una mamma, ma ho rilevato anche la commozione diffusa di una città che è rimasta profondamente segnata da questa vicenda. Un momento importante ma soprattutto molto difficile perché colpisce direttamente al cuore. È un momento in cui ricordiamo una figlia del Leonardo che è andata via purtroppo perché evidentemente si è sentita sola. Questo è quello che dobbiamo assolutamente evitare per il futuro.
bisogna porsi all'ascolto dei nostri giovani, bisogna garantire a loro quel sostegno e quella fiducia che li porti ad aprirsi agli adulti. Sebbene grande sia il divario generazionale tra noi e loro, è importante far capire loro che possiamo essere un sostegno, un aiuto. Sicuramente possiamo essere delle persone che non giudicano ma ascoltano. Ecco, questo è il messaggio che vogliamo lanciare ai nostri ragazzi. Lei è una preside molto attenta, che ricordo ha? L'ha conosciuta Alice? Io Alice non ho avuto il piacere di conoscerla perché all'epoca non ero dirigente di questo istituto, ma ero dirigente di un altro istituto, e quando si è appresa quella tragica mattina questa notizia terribile, devo dire che immediatamente come scuola ci siamo attivati per parlare ai nostri ragazzi, per affidarci a persone competenti che potessero parlare loro, proprio per far capire che non devono mai sentirsi soli, che devono comunque affidarsi a chi desiderano loro, a partire dai genitori. Ovviamente c'è la scuola, ma ci sono anche i catechisti, gli allenatori sportivi, coloro i quali gestiscono centri di volontariato, centri sportivi. L'importante è che loro trovino in un adulto, ma anche un compagno di classe, quindi un pari loro, purché trovino la forza e abbiano la consapevolezza che possono comunque e sempre affidarsi a qualcuno. L'emozione oggi è grande, quello che si è voluto fare è un segnale forte per i nostri ragazzi, come diceva la preside, che ci vuole l'ascolto, bisogna portare i ragazzi a relazionarsi tra di loro. Loro stanno perdendo i migliori anni della loro vita, stanno troppo sui social, con i telefonini in mano, e invece non capiscono quello che è il loro futuro. Io ho esortato sempre loro in altre occasioni anche di dedicarsi di più alla lettura, all'amore per se stesso, al rispetto, come dicevi tu Margherita, e anche a sognare, perché spesso i sogni si avverano, e penso che questo sia fondamentale. È un messaggio che Alice col sacrificio proprio della propria vita ha dato e lascerà agli altri ragazzi e studenti che passeranno da queste aule, passeranno da questi corridoi. È importante che loro leggano che è scritto qua, è importante quello che è successo, perché la memoria è fondamentale, la memoria resterà eterna per sempre. La CGIL di Agrigento offre la Mimosa 2023 al prefetto Maria Rita Cocciufa, vicina alla gente con la sua sensibilità di donna. Un'iniziativa sicuramente lodevole, quella di consegnare il premio della Mimosa CGIL al prefetto di Agrigento. Certamente questo è il simbolo che abbiamo voluto dedicare a tutte le donne che nella provincia di Agrigento lottano, lavorano e si spendono. E adesso noi ci spostiamo davanti a una scuola simbolo al Viale della Vittoria con dei messaggini che vogliamo lanciare non solo alle mamme che vanno a prendere le figlie dalla scuola, ma anche alle ragazze che escono dalla scuola, per dire che devono difendersi il loro diritto di essere liberi da ogni tipo di laccio e lacciuolo, iniziando da quello economico, non devono dipendere da nessuno, continuando con quella libertà nel rispetto del prossimo, di fare quello che vogliono. Noi in questo momento pensiamo alle donne afghane, alle donne iraniane. Non è possibile che ancora oggi ci siano stati che non consentono alle ragazze di andare a scuola, alle donne di vestirsi come ritengono. Ecco, questo 8 marzo del 2023 lo abbiamo voluto ricordare in questo modo, sapendo che continueremo, iniziando da oggi, continueremo da domani a lavorare per rendere tutte le donne libere da ogni tipo di bisogno. Ma noi come segreteria della CGIL Sicilia troviamo straordinaria e importante l'idea che ha assunto oggi un valore pratico, che ha avuto il segretario generale della CGIL Alfonso Buscemi assieme a Caterina Sperecino e a tante altre compagne della struttura agrigentino, di donare un omaggio. È un simbolo di memoria, di ricordo, ma è anche un simbolo di lotta e di speranza affinché le cose possano cambiare. Ma per farle cambiare sono importanti i simboli, sono importanti poi i fatti.
e i fatti sono purtroppo la buona parte delegati alla politica, chi le leggi le scrive e le produce. Andrebbe modificata anche per questa ragione urgentemente la legge sullo stalking, perché una donna che invitiamo a denunciare per un amore finito o per un amore mai nato e comunque un amore malato e trova il coraggio finalmente a denunciare, non può ritrovarsi il potenziale assassino, l'uomo che ha denunciato, a 200 metri dal luogo di lavoro o dalla propria abitazione, dalla propria residenza. Ecco, se noi non produciamo fatti, i femminicidi saranno destinati ad aumentare e questo è un delitto culturale, umano, intellettuale, il cui peso ricade su tutti noi, compreso il sindacato confederale. È una cosa che sicuramente mi fa molto piacere, ma è un riconoscimento che io credo che vada esteso idealmente un po' a tutte le donne che in questa comunità in particolare svolgono tanti ruoli di responsabilità, ma non solo. Ogni giorno lavorano sia in ambito professionale che in ambito familiare per affermare intanto anche quella che è la propria dignità e anche le proprie competenze, svolgendo un servizio tante volte anche in maniera molto silenziosa. Penso alle tante casalinghe che mandano avanti con grandi sacrifici le famiglie, soprattutto in questo momento di grande difficoltà economica. Quindi per me io sono orgogliosa, insomma, è qualcosa che mi ha fatto veramente molto molto piacere. Nell'occasione, insomma, ho anche ritenuto di richiamare un po' un pensiero, un ricordo e una riflessione ulteriore a questa piaga dei femminicidi, che purtroppo l'ultima notizia dell'ultimo femminicidio in Calabria è di stamattina ed è purtroppo un tema che continua a essere attualissimo, con eventi che veramente sconvolgono la vita di intere famiglie e che danno l'idea di come purtroppo ancora le donne in tanti ambiti, in particolare in quello familiare, sono indifese. 8 marzo, una rete per le donne alla Biblioteca Franco La Rocca di Agrigento. Arturo Cantella. Oggi un'interessante iniziativa, 8 marzo, una rete per le donne qui alla Biblioteca La Rocca, organizzato da varie associazioni, tra cui la Consulta Giovanile. Sì, siamo qui alla Biblioteca La Rocca, l'aula è strapiena di alunne delle scuole medie, ma sono molto onorata del fatto che ci sia un'associazione di liceo scientifico, la Virago, che aprirà i lavori. Oggi è molto importante essere qua, perché in realtà questo evento si chiama l'8 marzo la lunga strada dei diritti, perché è bene parlare e raccontare a che punto siamo in merito alla parità di genere. È bene che vi siano delle professioniste a parlare con i ragazzi, che offrono appunto dei modelli culturali, che siano d'esempio e da faro, perché è vero, da soli 70 anni che abbiamo conquistato il diritto di voti, quindi la strada è veramente in salita, siamo a metà, non è vero che siamo arrivati alla vetta e quindi è importante esserci, riflettere su che cosa vuol dire essere donne, fare squadra, avere gli strumenti anche per affermarsi, perché questa è diventata una società veramente violenta, una società oppressiva e piena di bulli. Io voglio solo ricordare il reato di revenge porn, da poco è entrato in vigore nel nostro ordinamento, che è un reato gravissimo e che alcune volte spinge anche alcune ragazze o alcuni ragazzi ad atti lesionistici, tra cui anche perdere la vita. Quindi è importante oggi parlarne e dare gli strumenti a questi ragazzi per avere più consapevolezza. Ringrazio tutti i relatori, che sono associazioni presenti sul territorio per intervenire, e appunto con la speranza di poter fare una rete di supporto a tutte loro. Siamo presentissimi in ogni iniziativa che riprenda i diritti e soprattutto nell'educazione dei diritti, perché i diritti vanno non solo presi, ma ci dobbiamo in continuazione educare affinché questi possano protrarsi nel tempo e prendere nuova consapevolezza. Giornata non di poca importanza, quella di oggi dell'8 marzo, la giornata internazionale della donna. La Consulta Giovanile, quale organo consultivo della Giunta del Consiglio Comunale, si è voluta in prima linea rendere promotrice di questo evento organizzato di concerto con l'amministrazione comunale. Non pochi saranno gli interventi, quali possiamo definire prodromici ai fini della comprensione delle importanti tematiche che verranno trattate oggi. Qua è la lunga strada che la donna ha dovuto compiere ai fini proprio dell'emancipazione, per portare all'emancipazione femminile, e la tematica, diciamo, una triste piaga della nostra società, quale infatti la violenza di genere, tematiche che inevitabilmente si intrecciano tra di loro.
L'Associazione Virago compartner di questa iniziativa, ecco come mai questa iniziativa che avete deciso di fare? Noi dell'associazione cerchiamo sempre di partecipare in qualsiasi evento coinvolga la donna, infatti la nostra associazione si batte per la lotta per la parità di genere e per tutti i diritti umani, cerchiamo sempre di valorizzare la donna e di cercare una parità di genere che coinvolga entrambi i sessi e con l'associazione abbiamo creato anche diversi post nel nostro profilo Instagram dove portiamo avanti queste tematiche come le donne in Iran, tematiche come il diritto all'istruzione e ogni post è strettamente legato al nostro podcast. Infatti sulla nostra piattaforma Spotify abbiamo un nostro podcast dove postiamo degli audio dove parliamo di queste tematiche creando dei veri e propri dibattiti. Infatti nell'ambito agrigentino abbiamo partecipato diverse volte a diversi eventi portando sempre avanti i nostri ideali e cercando di sensibilizzare e informare qualsiasi persona che non sia abbastanza informata su questa tematica in modo tale da appunto creare un ambiente sicuro per tutte le donne e per tutti gli uomini che cercano appunto una parità di genere. Sicuramente parlando di 8 marzo riflettiamo sull'emancipazione della donna, ma purtroppo adesso quando parliamo di donne è quasi spontaneo abbinare questa parola a quella della violenza. In questo contesto noi ci troviamo con dei ragazzi che hanno bisogno di essere informati, dobbiamo raggiungerli nelle loro case e il centro antiviolenza non può che rinnovare il suo impegno a fianco alle donne vittime, donne che hanno bisogno di gesti concreti, di pene certe, proprio per essere aiutate in questo percorso di uscita dalla violenza che è sicuramente molto difficile. Sì, abbiamo voluto organizzare un incontro dedicato principalmente agli studenti e alle studentesse per parlare di diritti di donne, l'importanza di fare rete, per spiegare loro cosa è stato fatto e cosa ancora tanto c'è da fare, perché i diritti delle donne vengano rispettati non solo nella nostra nazione, ma anche in tutto il mondo. E ancora appuntamenti per la giornata dell'8 marzo. All'Archivio di Stato di Agrigento, in via Mazzini 185, in collaborazione con la FIDAPA, è stato inaugurato un percorso espositivo attraverso la selezione dei registri scolastici del 1937-1938 che riguardano l'istruzione femminile. Anche l'Archivio di Stato oggi organizza in occasione dell'8 marzo un proprio momento con una mostra fotografica. La mostra organizzata in occasione dell'8 marzo, Giornata Internazionale della Donna, è dedicata al lavoro educativo manuale nelle classi femminili, un momento importante per ricordare il valore dell'istruzione femminile, il valore che oggi assume ancora l'istruzione di qualità rispetto alla formazione dei futuri cittadini e soprattutto della consapevolezza di quello che è il ruolo e il futuro della donna. Abbiamo scelto di organizzare questa manifestazione insieme alla FIDAPA proprio per sottolineare ulteriormente quello che è il ruolo dell'istruzione, dal momento che uno degli obiettivi dell'ultimo biennio dell'associazione FIDAPA era proprio quello di sponsorizzare e promuovere l'istruzione di qualità. Quali sono i momenti più belli di questa mostra in mostra? Questa mostra ha un concept particolare perché unisce sia la documentazione storica, sia la fotografia storica e sia la produzione, quindi di oggetti che testimoniano di fatto quello che era il lavoro manuale educativo nelle classi femminili. Anche la FIDAPA partner di questa iniziativa? Sì, la dottoressa Florio, la dirigente dell'Archivio di Stato di Agrigento, ci ha convocate, considerato che la finalità di questo biennio della FIDAPA è quello di sostenere un'istruzione e una formazione di qualità e di coesione sociale e di cittadinanza attiva.
E siccome gli scopi della FIDAPA sono quelli di promuovere le donne e di lottare per l'empowerment femminile, contro la discriminazione delle donne, ecco, sin dagli inizi del secolo, quando le ragazze venivano inviate a scuola, venivano inviate esclusivamente per essere poi successivamente adatte a assumere il ruolo di donna e di madre, tant'è che possiamo anche vedere nelle pagelle c'era espressamente scritta la voce lavori donneschi e manuali. Praticamente era questo lo scopo una volta delle donne e noi dobbiamo combattere proprio perché venga raggiunta definitivamente la parità di genere. E abbiamo aderito volentieri a questa proposta che si è rivelata veramente entusiasmante per i ragazzi. Sono stati molto bravi anche sia la dottoressa Florio che gli archivisti che ci hanno accolto e ci hanno illustrato in maniera molto semplice, diretta, chiara, ci hanno dato tante informazioni, alcune delle quali erano diciamo sconosciute anche a noi, quindi è stato veramente interessante. Hanno avuto modo di visionare, ecco, tutto questo materiale. La mostra è stata allestita veramente molto bene e poi quello che ci ha colpito maggiormente è stato proprio, ecco, l'avere avuto anche la possibilità di confermare anche, no, con questi oggetti, con gli elenchi aperti, con le foto, diciamo una mostra veramente ben corredata, complimenti. La consiglieremo anche ad altre scuole, indubbiamente. E ancora notizie sulla giornata di oggi. Il Lions Club Agrigento Valle dei Templi, presieduto da Francesco Pira, ha donato fiori e mimose alle donne ucraine ospitate a Favara. Nel corso della cerimonia Francesco Pira ha sottolineato l'impegno del Lions Club in favore dell'Ucraina. Poste Italiane, come di consueto, ricorda la ricorrenza dell'8 marzo con una cartolina da collezione con un profilo di donna. La cartolina si può acquistare al prezzo di €1 negli uffici postali di Agrigento e Sciacca. Le donne dell'Università di Palermo, una giornata di lotta per l'8 marzo. Vediamo. Per me in realtà l'8 marzo non dovrebbe esistere, per me la festa delle donne, la giornata delle donne dovrebbe essere ogni giorno. L'8 marzo è solo un pretesto per manifestare per quello che dovrebbe essere in realtà naturale. Da donna rappresenta un'ulteriore giornata di riflessione, è la giornata nella quale si fa ammenda sulle tante cose che ancora non sono state conquistate, ancora partecipando agli incontri con le ragazze, con le studentesse, le ricercatrici, mettevamo in evidenza quelle che erano ancora le battaglie da conquistare che erano degli anni 70-80, la differenza salariale tra le donne, la diversità di pagamento tra le ricercatrici e i ricercatori, il fatto che le donne sono quelle più formate, istruite, ma con più difficoltà entrano nel mondo del lavoro, sono quelle che ancora devono lottare perché ci possano essere quegli strumenti di welfare come gli asili nido per accogliere le ragazze madri, per esempio, e poter consentire loro di studiare. Cioè, il problema è che ancora noi, l'8 marzo del 2023, ancora siamo qui a rivendicare quelle che erano le battaglie degli anni 70-80 e questa cosa è inaccettabile. Noi confidiamo molto su queste risorse che arriveranno anche all'università, ai comuni, sul PNRR, ma faccio anche riferimento a tutti gli altri fondi della Comunità Europea, perché abbiamo bisogno di non parlare più di emergenza, perché non è un'emergenza, purtroppo c'è una difficoltà strutturale di mancanza di attenzione nei confronti del welfare e delle politiche a sostegno delle donne in questa società ancora oggi nel 2023. Questo corteo nasce in continuità con un percorso iniziato il 15 dicembre scorso a seguito di un gravissimo atto di sessismo che ha preso piede al Dipartimento di Economia di questo Ateneo. La reazione corale che è arrivata dalle studentesse, dalle ricercatrici, dalle docenti a questo atto ha rappresentato il battesimo di quello che è un percorso continuo di lotta, di cui si fanno carico appunto tutte le componenti che ho prima menzionato, tutte le studentesse, tutte le ricercatrici, tutte le docenti.
per far sì che atti del genere non vengano più ripetuti, ma soprattutto per mettere in discussione un sistema che ancora, tutt'oggi nel 2023, non prevede pari salari per donne e uomini, non prevede il giusto riconoscimento nei libri di storia dell'apporto che hanno dato le donne nella costruzione di questa, che ancora oggi vede un enorme divario tra quella che è la possibilità di carriera e di contributo per esempio all'accademia e alla comunità scientifica da parte delle donne, contributi che vengono puntualmente oscurati, e anche contro questo noi scendiamo. Per questo, peraltro e per tutto, noi siamo qua oggi a sfidare per le vie del campus. È un corteo che hanno costruito coralmente le associazioni studentesche, le prolettrici, le ricercatrici, ed è un corteo che dimostra la volontà costante da parte di questa comunità che si è costituita di continuare a lottare contro la violenza sulle donne e di non delegarle a nessuno. L'8 marzo nella storia. Concludiamo l'ampia pagina dedicata alla giornata internazionale della donna con il servizio di Adriana Licausi. È stata la seconda conferenza delle donne comuniste svoltasi a Mosca nel 1921 a scegliere la data dell'8 marzo, approvando l'istituzione di un'unica giornata per le celebrazioni della festa della donna, che fino a quel momento avveniva nelle diverse nazioni in date differenti. Le ragioni per cui è stato scelto l'8 marzo sono numerose. La conferenza moscovita ha fatto esplicito riferimento a una manifestazione del 1917 che si svolse a San Pietroburgo e che vide le donne della città in prima linea contro lo zarismo per ottenere il pane e la pace. Pochi giorni dopo lo zar abdicò e la data è rimasta nei libri di storia a indicare l'inizio della rivoluzione di febbraio. Successivamente sono stati individuati altri episodi simbolici legati alla data dell'8 marzo, meno connotati politicamente, più vicini al mondo culturale dell'Occidente. Alcuni fanno risalire la scelta a un drammatico fatto accaduto nel 1857 negli Stati Uniti, quando un gruppo di operai morì in un incendio nel capannone della fabbrica in cui erano state rinchiuse dal padrone per impedire loro di partecipare a uno sciopero. Questo episodio viene spesso confuso con un altro incendio avvenuto in una situazione analoga a New York l'8 marzo 1911, quando il rogo in una fabbrica di camicie costò la vita a 134 donne. Le celebrazioni di una giornata della donna è cominciata in Europa nel 1910, quando a Copenaghen la Conferenza internazionale delle donne socialiste fondò l'Ufficio di informazione delle donne socialiste con l'obiettivo dichiarato di ottenere il diritto femminile al voto e più in generale la parità di trattamento rispetto agli uomini, imitando l'esempio degli Stati Uniti che avevano istituito un Women's Day già nel 1908. In Italia le prime celebrazioni legate alla giornata della donna risalgono al 1922. Dopo un'interruzione negli anni del regime fascista, le celebrazioni riprese durante la Seconda Guerra Mondiale, in particolare in occasione della lotta di liberazione sotto forma di mobilitazione femminile contro la guerra e per la rivendicazione dei diritti femminili. Si formano così i primi gruppi di difesa della donna collegati al Comitato di Liberazione Nazionale, da cui successivamente nacque l'Unione Donne Italiane, che nel 1946 organizzò il primo 8 marzo nell'Italia ormai liberata, proponendo di farne una giornata per il riconoscimento dei diritti sociali e politici delle donne. Il primo e più importante simbolo associato alla giornata dell'8 marzo è la mimosa. Questa infiorescenza dal bel colore giallo è stata indicata come simbolo della festa già nel 1946. L'idea attribuita a tre ex partigiane e donne politiche che si orientarono su uno dei pochi fiori di stagione disponibili ai primi di marzo. La mimosa ha fiori coloratissimi e decorativi, è relativamente poco costosa e quindi alla portata di tutti. La giornata internazionale della donna ricorda sia le conquiste sociali, economiche e politiche conseguite dalle esponenti del sesso femminile, ma anche il momento per riflettere e prendere coscienza delle zone d'ombra che ancora umiliano e discriminano la popolazione femminile in tutto il mondo. Idealmente l'8 marzo è associato a un'altra data simbolo, il 25 novembre, giorno in cui si celebra la giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne, istituita nel dicembre 1999. Inchiesta su presunti casi di corruzione. Intanto si è dimesso uno degli indagati, Bernardo Agrò. Arturo Cantella. L'operazione Selinus svolta ieri dalla Guardia di Finanza di Castelvetrano ha portato dei risvolti importanti nell'inchiesta che ha coinvolto anche diversi agrigentini, tra questi il direttore del parco Bernardo Agrò,
che in un suo comunicato afferma come: ho rassegnato le dimissioni da presidente del Parco Archeologico della Valle dei Templi e da direttore del Parco di Lilibeo a Marsala, a seguito di un'ordinanza del GIP di Marsala che fa seguito a un'indagine a carico di terzi avente per oggetto presunte irregolarità in alcuni appalti al Parco Archeologico di Selinunte, di cui sono stato per un periodo direttore. Ripongo piena fiducia, afferma nel suo comunicato stampa Bernardo Agro, nella magistratura e confido al più presto di poter dimostrare la mia totale estraneità ai fatti contestati, ma non intendo in alcun modo intralciare il lavoro degli uffici da me diretti, che invece devono proseguire in totale serenità tutte le attività già intraprese. Per tale motivo, conclude Agro, ho ritenuto di adottare questa grave ma necessaria decisione. Gli altri destinatari della misura disposta dal GIP sono Tommaso Sciara, 62 anni, di Favara, dipendente tecnico dell'assessorato regionale ai beni culturali, misura interdittiva dei pubblici uffici per 9 mesi, Antonino Mortellaro, Ferraro, 46 anni, Santo Stefano di Quisquina, provincia di Agrigento, dipendente tecnico, assessorato regionale dei beni culturali, misura interdittiva dei pubblici uffici per 6 mesi. Poi ci sono gli altri imprenditori ai quali è stato applicato il divieto di contrattare con la pubblica amministrazione per 9 mesi, Vito Danna, 60 anni, di Favara, Vincenzo D'Angelo, 47 anni, di Partinico, Massimiliano Raia, 39 anni, di Canicattì. Le indagini delle Fiamme Gialle della compagnia di Castelvetrano, avviate nel lontano estate del 2020, hanno così consentito di accertare molteplici irregolarità. Si legge in una nota: nella concessione di appalti da parte dell'ente, constatando numerosi episodi illeciti a carico dell'allora direttore del parco, 2 funzionari e 3 imprenditori. Per costruire un quadro probatorio solido, i finanzieri hanno analizzato banche dati, tabulati telefonici, a cui sono stati aggiunti accertamenti bancari, intercettazioni telefoniche, telecamere nascoste e altre tecnologie investigative. La svolta sarebbe arrivata grazie al cellulare di uno degli imprenditori indagati, amico dell'ex direttore del parco, cui è stato installato un Trojan. La Guardia di Finanza infatti avrebbe attivato il microfono del cellulare infetto, riuscendo a registrare delle conversazioni, della quale è emerso un patologico sistema clientelare. Si legge ancora nella nota: preso il parco archeologico preordinando dall'assegnazione di pubbliche commesse a un cartello di imprese per lo più agrigentine, riconducibile alla figura dei 3 imprenditori. La rotazione degli operatori economici chiamati a lavorare all'interno del parco, secondo l'accusa, sarebbe stata solo fittizia. I finanzieri avrebbero constatato che le imprese beneficiarie erano riconducibili a dei prestanomi di fatto legati agli stessi procedure. Le procedure di fatto legate agli stessi imprenditori. Le procedure di somma urgenza avviate dall'ente, nonostante l'utilizzo del MEPA, in realtà avrebbero costituito un meccanismo per organizzare scientemente e artatamente a tavolino, sulla base di rapporti collusivi tra funzionari pubblici e imprese private. Tra gli episodi illeciti maggiormente significativi si ricostruiscono dalla Guardia di Finanza gli appalti per i lavori di adeguamento legati all'emergenza sanitaria Covid-19 effettuati al Museo del Satiro Danzante di Mazzara del Vallo nel giugno del 2020 e quelli relativi alla preparazione dell'evento di commemorazione dedicato agli studiosi Vincenzo Tusa e la moglie Aldina Cutroni, organizzato negli spazi dell'area archeologica dell'Inuntina. E adesso pausa per la pubblicità, linea alla regia. A tra poco. Di nuovo insieme per parlare della festa del mandorlo in fiore, con l'accensione del tripode dell'amicizia, un messaggio di pace dalla Valle dei Templi di Agrigento. Parte da Agrigento il messaggio di pace per tutto il mondo. Sì, parte da Agrigento si è acceso il tripode dell'amicizia, della pace, è un grido di pace che parte da Agrigento. Dopo 3 anni di pandemia Agrigento sta ripartendo alla grande, cerchiamo di mandare questo messaggio in tutti gli angoli del mondo.
viva la pace e abbasso le guerre. Diceva lei che prima della pandemia la Russia e l'Ucraina erano qui ad accendere il Tripode. Sì, mi rincresce che quest'anno mancano proprio queste due nazioni, spero che questo grido di pace possa servire per la vera pace in queste nazioni e che l'anno prossimo possano essere i protagonisti di questa festa. È un momento bellissimo, con questo sfondo, questo scenario meraviglioso che tutto il mondo ci invidia, vedere anche tutti questi gruppi che vengono da tutte le parti del mondo con questi loro costumi è anche un segno di speranza di cui oggi abbiamo veramente tanto bisogno. È una piccola grande voce che si leva da questa terra, che è una terra che da sempre accoglie e che quindi insomma speriamo che possa arrivare a chi può prendere decisioni che possono cambiare il futuro del mondo. Si riprende dopo la pandemia. Si riprende dopo la pandemia, si riprende in un momento di guerra purtroppo, però è bene farle queste cose. Per me è la prima volta, devo dire che è veramente un'esperienza anche molto emozionante. Una grande edizione proprio che segna la ripartenza dopo il Covid, con ben 35 gruppi internazionali in rappresentanza di tutto il mondo. E ogni anno nella Valle dei Templi di Agrigento i popoli si incontrano per celebrare la pace. Credo che l'accensione del Tripode sia il gesto più bello che conserva la manifestazione. L'unica cosa che dispiace è non vedere qui insieme a tutti questi gruppi, i gruppi dell'Ucraina e della Russia che sono stati sempre presenti nell'edizione del Mandorlenfiore. Speriamo di poterli rivedere al più presto. C'è la Turchia però. C'è la Turchia che nonostante quello che è successo ha garantito la presenza e quindi grazie veramente alla Turchia per essere stata qui presente ad Agrigento. Sì, finalmente dopo 3 anni ritorna il Mandorlenfiore, questa sera è un momento commovente, emozionante, vedere tutti questi colori, tutti questi suoni, questi costumi, queste musiche, arrivare qui alla Valle dei Templi da tutto il mondo e fare questo cordone, questa bellissima immagine di queste fiaccole accese che per un segno di pace vanno verso il Tempio della Concordia e all'accensione del Tripode. Una bellissima esperienza per chi viene a vedere questo evento, ma anche per noi agrigentini che tanto amiamo la festa del Mandorlo. E sicuramente questo è un buon auspicio, questo speriamo che sia l'incipit per quello che sarà il successo di Agrigento qualora divenga capitale italiana della cultura per l'anno 2025. Noi ci crediamoci tutti insieme e speriamo che Agrigento possa finalmente rinascere culturalmente e in tutti i modi. Quale sarà il futuro dei precari Covid? Vediamo. Siamo alla Fiera del Mediterraneo dove voi avete prestato servizio, era un po' anche l'icona questa dell'emergenza pandemica. Adesso vi ritrovate senza lavoro, vi sentite traditi? Assolutamente sì, ci sentiamo traditi da uno Stato che ci ha totalmente abbandonato. Abbiamo prestato il nostro servizio, abbiamo lottato contro un virus che in quel momento uccideva, abbiamo lottato anche contro le nostre paure. Quel virus in quel momento uccideva, abbiamo lottato con la paura di morire e di portare a casa il virus. Io personalmente a casa ho un fratello cardiotrapiantato e quindi immunosoppresso. La paura era costante. Ho prestato servizio per le vaccinazioni all'interno delle case di riposo, dell'RSA e delle CTA, dove il virus camminava velocemente, quindi la paura era tanta, ma non ci siamo arresi, abbiamo comunque lottato senza tirarci indietro. Terminata l'emergenza, adesso vi hanno detto che appunto non vi hanno prorogato il contratto, il dato di fatto è questo. Assolutamente sì, il dato di fatto è questo e nonostante la Regione Sicilia abbia gli strumenti tecnici, legislativi e finanziari continua a chiuderci la porta in faccia e dire di non prorogarci, nonostante negli ultimi mesi siamo stati chiamati a prestare servizio per il lavoro ordinario delle ASP, degli ospedali e dei PTA, dove i tempi di attesa per garantire i livelli essenziali di assistenza sono enormi. Noi con il nostro lavoro siamo riusciti quasi ad allineare tutto e adesso ci troviamo davanti uno Stato, un governo e delle amministrazioni che ci dicono che non c'è spazio per noi, che le piante organiche sono piene e ci ritroviamo a colleghi amministrativi e tecnici ad essere fuori da una proroga perché sostanzialmente non c'è una linea univoca nella regione, si è lasciato la responsabilità alle varie ASP, ai vari enti di dire chi serviva e chi no, chi era indispensabile e chi no.
Guardando questo luogo che è stato poi il vostro luogo di lavoro, cosa pensi? Penso che qui abbiamo lottato una battaglia grande, abbiamo lottato per la nostra città, per la nostra gente, soprattutto ricordo i giorni in cui le persone più fragili, le persone ammalate venivano qui disperate per chiedere il vaccino a grande voce, quando c'era tanta paura, la paura di morire, c'era la paura di andare anche a comprare il pane, a fare la spesa, paura del quotidiano. E adesso cosa è successo? Adesso il ben servito è stato quello appunto di non prorogarvi un contratto che per voi è vita, per voi è lavoro, avete famiglie, mutui, avete figli. Ci chiamavano gli angeli del Covid, adesso a questi angeli hanno strappato le ali e hanno messo le catene della disoccupazione. Siete senza lavoro dopo aver servito e soprattutto aiutato tantissimi cittadini in un'emergenza storica. Assolutamente sì. Noi quando siamo stati convocati 2 anni fa c'era un'emergenza nazionale e regionale nella sanità, la famosa pandemia Covid-19. Ci hanno chiamato per essere noi in prima linea a supportare quello che era l'emergenza sanitaria planetaria nel nostro piccolo. Ci siamo dati da fare, abbiamo dato conto a orari, a giornate, a nottate, e questo è stato molto pesante sia per noi che per le nostre famiglie. E adesso cosa vi hanno detto? Non servite più, non ci servite più. Nel momento in cui non ci hanno prorogato e non continuano a non voler avere la nostra professionalità, ci hanno abbandonato. Vi ritrovate tra l'altro insomma in una sorta di limbo perché avete già un'età, come si va avanti in una situazione del genere? L'età c'è, io come tanti altri colleghi, ma abbiamo anche colleghi molto più giovani, per cui siamo stati tutte le generazioni, tutte le età a combattere in prima linea, tutti indistintamente. Io nel mio piccolo ho dato il mio contributo, ho una mia professionalità ormai acquisita nella sanità e vorrei poter continuare a contribuire a darla. Secondo me si aggiunge una seconda vergogna. Che nella stessa regione alcuni amministrativi lavorano presso altri amministrativi per giochi o per ragioni, giochi no, per la vergogna che è la prima, quella di separarci nella vergogna. Chiaro? E questo secondo me da parte tua dobbiamo dire, ce lo dobbiamo dire tra noi, non lo dobbiamo dire agli altri, non lo dobbiamo dire. Però c'è una vergogna che è separare i tecnici dagli amministrativi perché abbiamo fatto le stesse cose. Quali sono le città dove appunto ci sono delle proroghe? Mi pare Catania? Trapani, abbiamo Villa Sofia che ha prorogato alcune figure amministrative, l'ospedale civico, figure amministrative e altri enti, policlinico. Annalisa Tardino, eurodeputata della Lega, è stata nominata da Matteo Salvini commissario della sezione siciliana del partito. Accolgo con grande senso di responsabilità la nomina a commissario regionale della Lega nella mia regione. Tale ruolo rappresenta per me non un posto di vertice nel partito, ma la concreta possibilità di poter contribuire a costruire in Sicilia un forte progetto politico, in cui l'unico leader è Matteo Salvini, che ringrazio per la fiducia in me riposta. Ringrazio altresì il collega Minardo, che mi passa il testimone per il lavoro svolto e per il supporto manifestatomi, e il vice segretario Carrà, pioniere della Lega in Sicilia. Ringrazio poi tutti i colleghi deputati per il loro placet e gli amici sostenitori e militanti con cui da anni condivido la passione per un partito che vogliamo rendere forza politica stabile in Sicilia, procedendo senza fuga in avanti, ma con piccoli e posati passi, tutti nel solco della cifra che mi ha contraddistinta sino ad oggi:
lavorare seriamente nelle aule parlamentari e sui territori per proporre ai cittadini la politica del fare, quella mostrata dalla Lega laddove amministra e governa. E adesso un servizio sulla dispersione scolastica a Messina. Esiste un protocollo che è stato scritto di suo pugno dal procuratore minorile, dicembre 2019, partire da un'osservazione precisa. I fascicoli che lui apriva per reati, anche con minori infra 14 anni, quindi minori non imputabili, erano minori che non andavano a scuola. A quel punto si è rivolto all'ex prefetto Librizzi e ha messo tutti intorno a tavola e ha scritto un protocollo. Quello protocollo è andato in vigore e ha portato enormi risultati. Cosa prevedeva nella logica di quello strumento? Che diciamo, per tutti i minori che venivano segnalati a certe condizioni che venivano indicate, le assenze, la frequenza irregolare, le assenze oltre i 20 giorni, no? La segnalazione non andava fatta al comune ma alla procura minorile, che apriva un fascicolo a tutela del minore e attivava tutto quello che i servizi possono garantire. A tutti i minori è stato garantito una valutazione neuropsichiatrica infantile, abbiamo scoperto disagi, abbiamo scoperto disturbi dell'apprendimento, abbiamo scoperto depressioni e poi venivano attivati e venivano prescritti dall'autorità giudiziaria gli interventi sociali. Alla conclusione di tutto quest'iter si decideva se archiviare o portare ad arte ordinanze. Grazie a questo protocollo lei si immagini che l'anno scorso 100 famiglie, 100, questo lo sottolineo, messinesi, hanno perso la responsabilità genitoriale perché non riuscivano a garantire la scuola. Cosa succede? Viene firmato con 2 soli attori istituzionali, io l'ho letto il protocollo, ci ho riflettuto, ci ho parlato con tanti attori istituzionali, questo nuovo piano strategico sulla dispersione scolastica lo firma il provveditore insieme al Comune di Messina. Vengono esclusi da questo tavolo la Procura minorile, il Tribunale per i minorenni e l'ASP, la neuropsichiatria infantile. Questo che cosa significa? Significa che si depotenzierà una cosa che a Messina funzionava molto bene e si dà un segnale preciso che la dispersione scolastica è un fenomeno scolastico e invece non è così. La dispersione scolastica è un sintomo, è la punta dell'iceberg di un disagio. Questo nuovo piano strategico, uno dei limiti fondamentali è che non viene indicato quando viene segnalato il minore. Viene scritto facendo riferimento al Tribunale per i minorenni e mai alla Procura minorile, che ha la responsabilità dell'apertura dei fascicoli, che le comunicazioni vanno fatte una volta l'anno. Cioè, noi avevamo le comunicazioni in tempo reale. Ecco, questo mi sembra un po' un esercizio tipico di questa città, che quando ci sono le cose buone, le cose che funzionano, le cose fatte con passione da chi questi fenomeni li conosce e li governa, poi si finisce per distruggerli, depotenziarli. È tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.